Seduta sulla sabbia, con la brezza fra i capelli, segue le onde che una dopo l'altra, in un ritmo costante, quasi di musica arcana, si stendono ai miei piedi, per poi ritirarsi a riprendere la rincorsa. Mi viene in mente la storia del gabbiano Jonathan Livingston di Bach e la voglia, celata fra le righe, di lottare per ottenere ciò in cui si crede, che spesso invece, per paura di fallire o di essere giudicati, non tentiamo neppure di intraprendere. Dietro la storia del gabbiano, che scopre la bellezza di liberarsi nel cielo, a differenza dei suoi compagni ai quali interessa solo poter volare per procurarsi il cibo, si cela il significato profondo della vita, la ricerca della libertà. Quella libertà alla quale tante persone ambiscono, quella libertà per la quale tanti individui sono costretti a lottare, ma soprattutto quella libertà che ti rende unico. Con lo sguardo all'orizzonte, dove il cielo col mare si confonde. È tutto calmo e sa della risacca, il ridere delle schiumose onde. Anticonformista Jonathan riesce ad intravedere una nuova via da seguire, una via che lo allontana dalla banalità e dal vuoto del suo precedente stile di vita, e comprende che oltre al cibo, un gabbiano vive della luce e del calore del sole, vive del soffio del vento, delle onde spumeggianti del mare e della freschezza dell'aria. E allora anch'io sogno di volare, di aspirare un ideale diverso, di lottare per ottenere quello in cui credo, anche a costo di non essere compresa dai miei simili, come è successo a Jonathan.